Ciao a tutti, sono Noemi e quest'anno parteciperò al Festival di Sanremo 2014 con due brani, Un uomo, un albero e Bagnati dal sole. Un uomo, un albero è un pezzo orchestrare con un testo fantastico scritto da me con Diego Mancino e Bagnati dal sole con una canzone moderna, piena di hook, con un grande arrangiamento, un testo semplice ma diretto, sempre scritto da me e sono contenute nel mio nuovo album Made in London, quindi se vi piacciono, compratevele. Ciao!